Giovanna vien di notte, con le scarpe tutte rotte. Vien dal cielo con la scopa e sui tetti pian si posa. E poi scende lesta lesta, dai camini con la cesta. La Befana è una vecchietta, un po' brutta, poveretta. Ma ai bambini poco importa, se la cesta è colma colma. Tutta piena di regali, dolci, treni, bamboline per riempire le calzine. La Befana con la cesta cerca, cerca la calzetta e soltanto ai bimbi buone lei ci mette tanti doni. Ma chi è stato un po' birbone, lei la colma di carbone. La Befana è già sul tetto, presto bimbi tutti a letto. Lasciam solo la vecchietta a riempire la calzetta, che domani di buon mattino scopriremo il regalino. Infuriava la tempesta e soffiava la tramontana. La trovarono avvolta in pochi stracci, vicino ai bucaneve, vegliata solo da una bianca civetta e da un petirosso che le baciava la guancia. Strani erano i suoi vagiti, sembravano sussurri del vento, o forse era solo il rumore di un sogno appena sveglio. Fu la figlia di tutto il villaggio, l'adoravano i piccoli per la sua allegria, i suoi salti, le sue risate, e battevano le mani davanti alle sue acrobazie sui tetti e sugli alberi. Non aveva mai i piedi per terra, come se vivesse a mezz'aria. Del resto amava il cielo, non si stancava mai di guardarlo, amava adorarlo, amava cantarlo, amava perdercisi dentro, e più passava il tempo, più sentiva di volerlo. Apriva le braccia al tramonto e stava in silenzio fino a notte fonda, a mimare il volo di un gabbiano sinuoso come un'onda, tenendo sempre in mano una scopa ancora tutta linda, e guai a sporcarla. L'avrebbe usata solo quando sarebbe riuscita a volare lì in alto, per pulirlo. Perché quel cielo, il suo cielo, non meritava in nessun caso di essere sporco. Non meritava di essere coperto da tutti quei cattivi pensieri che ogni giorno salivano su da questo mondo, rendendo la strada di desideri piena di fango. Finché una mattina in cui forte infuriava la bufera e la neve tutto copriva, il villaggio scoprì che se n'era andata. Gli adulti la cercarono in lungo e in largo. I bambini invece alzarono semplicemente lo sguardo. Era lì sopra da qualche parte, ne erano sicuri. E con una capriola, prima o poi sarebbe ricomparsa la sua ombra ad illuminare una luna bianca. Da allora c'è chi la chiama strega, chi la chiama pazza, ma lei è semplicemente una vecchietta con il cuore da bimba, che torna una volta all'anno per premiare chi sogna, aiutandola così nel suo lavoro. Perché cari ragazzi, lo sapete che i vostri sogni puliscono il mondo davvero, quindi sognate. Sognate a più non posso, sognate un paesaggio pieno di tutto. Sognate un bel sole, sognate delle stelle che vi sappiano ascoltare. Sognate una vita dove è normale esagerare. Sognate una dolce melodia da poter cantare, che assomiglia al rumore del mare. Sognate di volare, altrimenti sarà carbone. E mi raccomando, portatevi sempre appresso una scopa, perché non si sa mai cosa il futuro vi riserva.